Vieni, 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 vieni. Controlla, controlla, gira, misate e gira, carica. Torna, fanno, torna! Tieni, tieni! Ognuno giù! Al giro! Grazie! Bravo, bravo! Tieni, tieni! Tieni, tieni! Tieni, tieni! Tieni, tieni! Bravo, Riccardo! Ora! Tieni! Bravo, Riccardo! Bravo! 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 Occhio d'arriva! Nuove! Saltalo, saltalo! Bravo! Bravo! Oh, sinistra! Senza lato! Dai, troppo! Aiuto, aiuto! Bravo! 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 Non c'è nessuno, non c'è nessuno. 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 Grazie. Grazie. Vai dietro, 10. No! Veroce! Grazie. Grazie. Grazie.